Succosi quei diamantini lì L'ho visto l'ho visto Diamante un altro là in fondo Uh diamante Diamante qua in fondo Uh Sopra e sotto regà questi sotto Guarda quanti Qua sopra Ma no ma quanti regà Qui altri giustamente 3 4 5 Oh no Ma cosa stai dicendo Non ho mai trovato così tanti diamanti Di fila in vita mia Ve lo giuro su Dio Abbiamo trovato la miniera letteralmente raga Va bene Giorgia 1 2 Regà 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 No ma cosa dici Tino veramente a non co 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 Oh